Pace del Signore, Chiesa. Invito a tutti quelli che sono dispersi per cominciare questo culto. È molto bello essere di ritorno. Poi non volevo restare, però volevo tornare. Sono sentimenti molto trabalhanti, ma sono felice di essere qua insieme al popolo di Dio di Italia per adorare il nome del Signore. Amém? Chiudi i tuoi occhi in questo momento. Amém, Jesus. Tante volte noi pensiamo cosa è che Dio ha per me questa sera, cosa riceverò di Dio questa sera. Ma io voglio farti una domanda: quanto hai di te stesso da dare a Dio questa sera? Quanto hai di te stesso per donare a Dio questa sera? A volte noi pensiamo di ricevere, ma questa sera io vorrei che tu pensassi: Signore, io voglio dare tutto me stesso davanti alla tua presenza. Eu vou adorar-te com tutta la mia anima, com tutto ciò che io sono. Eu voglio che tu cominci già questo culto adorando il Signore, ringraziando il Signore, lodando il Signore, dichiarando ciò che tu sei venuto a fare qua questa sera. Padre, nel nome di Gesù, Signore, noi iniziamo questo culto, Signore, per la tua gloria, per il tuo onore, Padre. Senhor, que sia um culto benedetto alla tua presença, Senhor, que nós possamos sentir, Senhor, dall'inizio alla fine la tua presença. Spirito Santo, nós schiacciamo via dalla nostra mente ogni pensiero che ci porta lontano da qua o lontano, Senhor, dalla tua presença. Spirito Santo, benedici questo culto, versa su di noi, Signore, qualcosa di sovrannaturale che noi non possiamo comprendere, ma che noi capiamo che viene da te. Spirito Santo di Dio, noi doniamo questo culto, mettiamo questo culto davanti a te, mettiamo ogni persona, Signore, che è qua davanti a te, Signore. Ognuno ha la sua difficoltà, ognuno ha il suo problema, Signore, ma noi sappiamo, Signore, che noi siamo radunati qua per celebrare il tuo nome, Signore. Quindi facci dimenticare, Signore, le situazioni che ci impediscono di restare alla tua presenza. Spirito Santo, noi ti adoriamo, noi ti ringraziamo, noi benediciamo il tuo nome, Gesù. Noi ti adoriamo, Padre. Amen. Alleluia! Facciamo un applauso al Signore Gesù. Celebriamo il suo nome. A Lui che regna e vive i nostri cuori. Dalle mura, però so che presto cadrà. Se tu senti un rumore, è il suono della mia liberazione. Tutti insieme! È il suono della mia liberazione. Stanno cadendo le Gerico. Adesso sono meravigliato dell'opera che Dio ha fatto in me. Qui con le mani alzate, stanno cadendo le mura.
eravamo persi nel peccato, ma il Signore con la sua grazia, con la sua misericordia ci ha riscattato dalla morte. Siamo così piccoli in questo universo, ma c'è un Dio che guarda lassù e che ti vede ogni giorno. Lui vede le sue difficoltà, Lui vede le sue angosce, non importa le sue difficoltà. Il Signore è molto, ma molto più grande le difficoltà. Lui è molto, ma molto più grande le muraglie. E oggi tu puoi dichiarare: posso ascoltare il suono dei figli di Dio. Alleluia! Posso ascoltare il suono dei figli di Dio. E ancora più alto! Posso ascoltare il suono dei figli di Dio. Siamo liberi, alleluia, siamo liberi. Posso ascoltare il suono dei figli di Dio. Posso ascoltare il suono dei figli di Dio. Stanno cadendo le mura, Dio la vittoria ci dà. Stanno cadendo le mura di Gerico, le mura di Gerico. Stanno cadendo le mura, Dio la vittoria ci dà. Stanno cadendo le mura di Gerico, le mura di Gerico. Alleluia. Alleluia, chi crede che per fede le mura stanno già cadendo, sono già cadute nel nome di Gesù. Noi profetizziamo con la nostra fede, perché noi camminiamo per fede e non per ciò che vediamo. Amen. Alleluia. Vogliamo so che mi chiami per camminare. So che mi chiami per camminare nella certezza di ciò che non vedo, realtà invisibile che mi fa. Iniziamo da capo. So che mi chiami. So che mi chiami per camminare realtà invisibile che mi fa andare oltre ciò che è tangibile. Per ciò che vedo,
l'eternità in me, Gesù. Tutto è momentaneo qui, la ricompensa sei tu. Fissa l'eternità in me, Gesù. Tutto è momentaneo qui, la ricompensa sei tu. La mia ricompensa sei tu. Fissa l'eternità in me, Gesù. Tutto è momentaneo qui, la ricompensa sei tu. La mia ricompensa sei. Fissa l'eternità in me, Gesù. Tutto è momentaneo qui, la ricompensa sei tu. La mia ricompensa sei tu. Non per ciò che vedo, ma per ciò che credo io. Visto lo sguardo e consumato della mia fede. Non per ciò che vedo, ma per ciò che credo io. Visto lo sguardo sull'autor e consumato della fisso lo sguardo sull'autor. Fisso lo sguardo sull'autor. Fisso lo sguardo sull'autor e il consumatore della mia fede. Alleluia. Noi abbiamo cantato che le muraglie cadranno. Abbiamo cantato che a nostra fede è in Gesù, è in Cristo. E adesso noi canteremo con voce. A volte noi solo pensiamo e diciamo succederà, ma serve fede perché le cose succedano. Noi sappiamo che ti stanno dicendo tante cose, ti stanno dicendo di fare un sacchetto per 72 ore, tante cose, tante notizie escono. Ma noi dobbiamo credere che noi non siamo qualsiasi persona. Noi abbiamo dentro di noi una voce profetica che può profetizzare in questa nazione. Noi abbiamo dentro di noi qualcosa che si muove, che non è di questo mondo. È Dio che si muove dentro di noi. E Dio, noi sappiamo chi è Dio. A volte noi sappiamo chi è il nemico e non sappiamo chi è Dio. Ma se noi conosciamo veramente chi è Dio, noi non temiamo il nemico. E quindi mettiti nella posizione che tu sei e per chi sei stato chiamato questa sera. E alza la tua voce come una voce profetica in questa nazione. Alza una voce come una voce che dichiara che il cielo di questa nazione si apriranno, che cose succederanno, sovrannaturali di Dio succederanno. Io sono appena tornata dal Brasile e lì, nonostante tutte le difficoltà, sembrano che i cieli sono aperti, ma in ogni incrocio, in ogni posto c'è una chiesa che chiama il nome di Gesù. Bene, noi siamo questa chiesa in Italia. Noi siamo questa chiesa che Dio ha chiamato per gridare che si aprano i cieli e venga il tuo regno e sia fatta la tua volontà. Noi non temiamo ciò che dice l'uomo, i decreti dell'uomo, ma noi temiamo ciò che dice il nostro Dio e ciò che il nostro Dio dirà su di noi, di questa nazione. Spirito Santo, Spirito Santo.
trono de justiça em eterno. Ele per governare sob o trono de justiça em eterno regnerà, lui tornerà per governare. E amor che rugisca e la terra trema davanti alla maestà di Gesù. Rugisca il leone davanti alla di Gesù. Sob o trono de justiça em eterno regnerà il Re. Lui per le nazioni e amor. Rugisca il leone e la terra trema davanti alla maestà di Gesù. Rugisca il leone e la terra trema davanti alla maestà di Gesù. Rugisca e la terra trema davanti alla maestà di Gesù. Rugisca il leone e la terra trema davanti alla maestà di Gesù. Discendenti di Davide, l'uomo più importante, lui ama la giustizia e odia la iniquità. Il discendente di Davide, l'uomo più importante, lui ama la giustizia e odia la iniquità. Il discendente di Davide, l'uomo più importante, lui ama la giustizia e odia la iniquità. Il discendente di Davide, l'uomo più importante, lui ama la giustizia e odia la iniquità. E rugisca il leone e la terra trema davanti alla maestà di Gesù. Rugisca il leone e la terra trema davanti alla maestà di Gesù. Ma dichiareremo che si apre i cieli.
Noi crediamo in te, che si apra i cieli, torna il tuo regno. Noi crediamo in te, grande Dio, che si apra il cielo, venga il tuo regno. Noi crediamo in te, grande Dio, che si apra il cielo, venga il tuo regno. Noi crediamo in te, grande Dio, che il cielo si apra, che venga il tuo regno, Signore, in te c'è la nostra speranza, grande Dio, autorità, che il cielo serrato si apra, che venga il tuo regno, Signore, in te c'è la nostra speranza, grande Dio, che il cielo serrato si apra, che venga il tuo regno, Signore, in te c'è la nostra speranza, grande Dio, che il cielo serrato si apra, che venga il tuo regno, Signore, in te c'è la nostra speranza. Solo la Chiesa, che il cielo, in te c'è la nostra speranza, grande Dio, che il cielo serrato si apra e venga il tuo regno, Signore, in te c'è la nostra speranza, grande Dio. Jesus virá como chuva, descerá. Se pedimos, Jesus virá como chuva, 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 descerá. Se pedimos, Jesus virá como chuva, descerá. Se pedimos, Jesus virá como chuva, descerá. Se pedimos, como chuva, descerá. Se pedimos, Jesus virá. Então clame, então clame, então grite. Faz chover. Me faz chover, faz chover. Abre as comportas do céu. O que é que os anjos veem?
que os fazem se prostrar? O que é que os anjos veem, que os fazem cantar santo? Declare questo. O que é que os anjos veem, que os fazem se prostrar? O que é que os fazem cantar santo, santo, santo? O que é que os anjos que os fazem se prostrar? O que é que os anjos veem, que os fazem na tua majestade? Oh, o que é que os anjos veem, que os fazem se prostrar? O que é que os anjos veem, que os fazem cantar santo? Noi non crediamo nei decreti fatti dagli uomini, ma noi crediamo nella potenza del tuo nome. Signore, noi dichiariamo, Signore, che noi non ci fidiamo dei carri, neanche dei cavalli, ma noi facciamo menzione del tuo nome. Signore, proteggi questa nazione, proteggi questa chiesa, proteggi i tuoi figli, Signore. La tua maestà, Signore, la tua maestà è di sopra di ogni difficoltà e ogni cosa che si alza, Signore. E per questo noi vogliamo dichiarare: tu sei potente, Santo. Celebriamo il tuo nome, Gesù. Noi celebriamo la tua maestà, Signore. Noi celebriamo il tuo nome in questa nazione, Signore. Noi dichiariamo che noi sappiamo chi siamo in questo luogo. Noi sappiamo che tramite la nostra bocca noi profetizzeremo in questa nazione e muraglie cadranno tramite la nostra fede, Signore. In nome di Gesù, in nome di Gesù, in nome di Gesù. Spirito de Deus. Aleluia. Lui è santo. Cosa vedono gli angeli per dire, per cantare 24 su 24? Santo, santo, santo. È la stessa cosa che noi vediamo quando siamo in preghiera. Quando siamo inginocchiati davanti a Lui, quando sentiamo la Sua presenza meravigliosa, la Sua santità che ci brucia il cuore. Sai quel momento che sei lì in preghiera, lo Spirito Santo scende su di te e è quel momento più bello, più importante, che non vuoi che finisca mai. E sei lì, l'unica cosa che esce dalla nostra bocca è sei santo, santo, santo. Quello momento che ti non vuole chiedere nulla a Lui, solo vuole dire santo, santo, santo. Può darsi che la mia vita non stia tutto bene, però voglio dire, Signore, Tu sei santo. Tu
sei santo, tu sei santo. Non importa l'altra cosa, non mi interessa se oggi sto male, se oggi ho perso qualche cosa, se oggi ho perso soldi, se oggi ho perso non so qualsiasi cosa che mi ha fatto male, ma non mi interessa. Io voglio dire in mezzo alle difficoltà che tu sei mio Dio, tu sei santo, santo, santo. E questa città sentirà di questo popolo che tu sei santo, tu sei santo, tu sei santo. Grideremo dappertutto che tu sei santo, che tu sei santo, che tu sei santo. Questi giovani grideranno: tu sei santo. Nell'università noi grideremo: tu sei santo. Nel nostro lavoro noi grideremo: tu sei santo, tu sei santo. Dappertutto grideremo: tu sei santo, perché tu sei santo. Questo luogo che brucia il tuo cuore, perché la sua santità è qui. Quindi apri il tuo cuore. Forse dalla tua bocca mai è uscita una parola di adorazione, di lode. Ma fammi dire una roba importantissima: sei stato creato solo per questo, per adorarlo. Prova a dire cosa è Lui. Prova a dire santo, santo, santo. Non dirai nessuna bugia, perché Lui è santo. Lui è degno di questa lode, Lui è degno della tua adorazione, Lui è degno di ricevere in questa sera tutta l'adorazione del nostro cuore. Eccoci qua, Signore Gesù, Tuoi figli che dicono cosa c'è nel nostro cuore. Tu sei santo, Signore, Tu sei santo, Signore Gesù. Grazie mille, Signore Gesù, hai fatto tante cose per la nostra vita, ci hai salvato, ci hai perdonato, ci hai restaurato, guarito. Oggi siamo qui contento, con un cuore pieno di gioia, perché una volta eravamo perduti, ma tu ci hai trovato. Oggi siamo qua nella tua casa per riempire questo luogo con questa verità. Tu sei santo, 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 santo. E noi grideremo questa adorazione dovunque andiamo noi, perché tu sei santo. Noi ti amiamo, Signore Gesù. Noi ti adoriamo, Signore Gesù, perché sei degno. Grazie Gesù, grazie Signore, grazie, grazie, grazie. Santo, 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 santo. Che questa città senta questa parola di santità, che tutti sentano cos'è, Signore. Tu sei santo, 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 santo. Tu sei santo, Signore. Santo, santo, Dio.
quando Gesù tornare per prendere la sua chiesa, per portarla in cielo, ci sarà una canzone. Ci sarà una canzone che suonerà per l'eternità in cielo. Sai qual è? Questo, santo. Ci saremo lì davanti ai suoi piedi, santo, santo, santo. Quindi dobbiamo praticare qua, allenare. Sai, quello che è più bello di tutto è perché non adoriamo da solo, adoriamo davanti alla sua presenza. Lui è qui. Adoriamo davanti al suo Santo Spirito. Lui è qui. Alleluia. Allora voglio chiedere quello applauso più forte che puoi dare al Signore Gesù, perché Lui è santo. Glória a Deus. Alleluia, Signore Gesù. Sei contento? Certo, dopo di un inizio di culto così, chi non sarà contento qua? Quando la sua presenza si manifesta, quando Lui è presente, quando Lui è in casa. Alleluia, quando Lui arriva, tutto cambia. Amém? Tutto cambia. Glória a Dio. Bom, ho un po' di avvisi, potete sedervi. Gesù, sei buonissimo, sei bello, sei meraviglioso. Alleluia. Voglio fare un po' di avvisi importantissimi. Il primo avviso è quello flowers. Come mai? Allora sì. Flower, ore 3 di pomeriggio, domenica 30 di marzo. Amen? Se sei una donna, solo le donne, gli uomini no, c'è i B-Brazer, va bene? Sei una donna, non può mancare questo evento. Stiamo guardando, stiamo vedendo tutto quello che Dio sta facendo nella vita di ogni donna di questa chiesa. Questi tipi di eventi è un momento di crescita, è un momento di lode al nostro Dio, è un momento onde condividiamo tutte le cose che Dio ha già fatto nelle nostre vite. Quindi è un momento in cui le donne vengono e sicuramente escono da qua pieno di gioia, pieni di allegria, di grazia, di gratitudine. Amen? Quindi non mancate, venite pure in nome di Gesù. Sono sicuro che sarai benedetto, come si dice in Brasile, fino al tanque pieno. Come? Troppo? Fino a trabuccare. In nome di Gesù. Amen? Alleluia. L'altro avviso? Eccolo. Allora voglio vedere una roba qua. Uomini, B-Brazer. Le donne hanno vinto. Auguri a tutte le donne della Chiesa. Dio vi benedica. B-Brazer, ore 20, mercoledì. Una roba qua. Io voglio sapere chi ci sarà qua mercoledì. 52, 53, 54. Bom, ci siamo, dai, ci siamo. Avete fatto la foto? Chi non viene mercoledì dopo inviamo una mail. Amen? Alleluia. Bom, c'è un altro avviso? Mamma mia.
Ragazzi, Dio sta facendo una cosa impressionante su questa nazione. Chi era domenica scorsa nella chiesa di Valeggio su Mincio? C'era là, eravamo in 13 persone, 13 giovani, anche me, 13 come giovani, amen? E tutto ciò che è stato detto in quello giorno è ciò che stiamo vivendo in questa chiesa. È stata una conferma da Dio. È impressionante cosa abbiamo sentito di quei predicatori. È una roba spirituale, perché come mai una persona che vive a Brasile, una persona che sta predicando dappertutto qua in Europa, può predicare e parlare tutta la cosa che stiamo vivendo? È impressionante. Io sono uscito da lì con un cuore pieno di conferma, pieno di gioia. I ragazzi che erano lì hanno sentito la voce di Dio, e non si fermerà la manifestazione di Dio, perché beyond, fate pure la vostra iscrizione, venite a parlare con Pastora Gavi. Avete sentito? Pochi posti per dormire lì. Quindi non mancate, vai prima di finire, no, dopo che finisce il culto. Amen? Allora ce l'abbiamo un video per vedere qua velocemente. C'è un video? Fusion Camp on fire. Alleluia. Fusion Camp 2 on fire 7, 8, 9 di settembre. Chi c'era nel Fusion Camp 1? È stata una roba pazzesca, no? Io ci credo proprio che questo Fusion qua, il On Fire, ci saremo lì più di 35 persone, più di 35 giovani. L'altro abbiamo avuto 27. Io ci credo che questo qua ci saranno lì 35 giovani, in nome di Gesù, perché Dio sta facendo una cosa pazzesca in questa nazione. Sta riempiendo tutti i giovani di questa chiesa, in nome di Gesù. Quindi non vedete, per favore, non vedete come algo che spenderà i soldi, ma vedi pure come un investimento nei tuoi figli. Motivalo a andare insieme. Ci saremo lì in adorazione, in un ritiro spirituale concentrato, dove li riceveremo da Dio 100% dallo Spirito Santo di Dio. Tutta la forza che avremo bisogno per enfrentare questo mondo, per andare avanti in questo tempo difficile che viviamo. Quindi voglio parlare con i padri e la madre. Motiva i tuoi figli. Invista in sua vita, nella vita dei vostri figli. Non stai buttando soldi via. Stai facendo com che tuo figlio, tua figlia cresca pieno dello Spirito Santo in questo tempo difficile che viviamo. Amém? Sarà pazzesco, sarà spirituale, sarà potente da Dio. Io so che lo Spirito Santo verserà su ognuno di noi un potere incredibile. Amém? In nome di Gesù, venite a parlare dopo il fine del culto con me, con qualche giovane qua, con la Gabi, con tutti i giovani qua, anche con il diacono lì. In nome di Gesù. Amém? C'è ancora vite? C'è. Guardate là quella ova gigante che c'è là dietro il Fabio. Guarda il tamanho, la misura là. Quello di là faremo un sorteggio, costa il biglietto 5 euro. Faremo il sorteggio prima della Pasqua, vero? Il 19 sabato, nel culto qua. Qualche dubbio, parlare con la nostra querida cara sorella
Sandra. Amém? Come si dice? Ficamos in pé? Alziamoci, amém. Allora voglio pregare per le offerte, per le decime, in nome di Gesù. Amém? Prima voglio leggere un versetto qua, che c'è scritto Proverbio, capitolo 3, versetto 9. C'è qua. Dice così: onora il Signore con le tue offerte e le primizie dei tuoi raccolti, così i tuoi granai saranno colmi e le tue botti piene di vino. Figlio mio, accetta le istruzioni del Signore e non stancarti dei suoi avvertimenti. Velocemente voglio dire una roba: non perderemo mai a Dio, con Dio. Non spengeremo mai soldi quando investiamo nell'opera di Dio. Lui ci darà sempre di più di quello che possiamo offertare nella sua casa. Sì, quando veniamo qua davanti con l'offerta, sia con cuore pieno di gioia e di gratitudine. Non con voglia di essere ricco, di guadagnare più soldi, no, voglio dare 10 euro qua perché ho bisogno di 50, voglio essere ricco. No, è un pensiero sbagliato, ma con un cuore pieno di gioia, di allegria e convinto di che stai facendo l'opera di Dio anche tu. È un lavoro in società con Dio, è un investimento nella tua vita e nella vita dei tuoi figli. In nome di Gesù voglio pregare, tu che hai portato le decime e l'offerta, chiudi i tuoi occhi e preghiamo insieme. Amen? Padre, voglio ringraziarti per questo momento. Io so che fino adesso non mi è mancato nulla e di nulla ho sentito mancanza, perché tu sei fedele, perché tu non ci lascia mai, tu non ci abbandona mai, sempre sarai fedele. E voglio ringraziarti questa sera, perché se ho una condizione di portare questa offerta con gioia e allegria nel mio cuore, è perché tu sei stato fedele, è perché tu sei benedetto, perché tu hai benedetto la mia vita e la vita di mia famiglia. Quindi, Signore, ti prego questa sera, benedici il tuo popolo, benedici ognuno di loro, ognuno di noi, Pai. Apri le porte del cielo e versa su di noi la tua benedizione in nome di Gesù. Amém?
Pace del Signore a tutti. Posso chiedervi per cortesia di stare un attimino in piedi? Così facciamo una preghiera insieme. E anche prima di fare una preghiera insieme c'è un problema grandissimo, perché oggi sono entrato in chiesa un po' più tardi del solito e quando sono entrato ho dovuto andare a sistemare di là delle cose e non vi ho visti abbracciarvi quando siete entrati gioiosamente. Quindi prima di cominciare il momento della parola diamoci un bel abbraccio, abbraccia la persona vicino a te, dai una parola di benedizione, quella dietro di te se non c'è nessuno, o davanti, dipendendo dalla tua posizione geografica. Amen. Meglio, no? Meglio darsi un bel abbraccio nell'ora del culto per vivere il nostro essere uno in Cristo. Amen. Preghiamo insieme. Signore Gesù, ti ringraziamo, Signore, di quello che ci hai fatto vivere questa sera fino a questo momento. Abbiamo potuto sentire la tua presenza, sentirla intorno a noi, ma soprattutto abbiamo potuto sentire una fiamma di spirito dentro di noi attraverso le lodi, attraverso i momenti profetici, le preghiere. Per questo ti vogliamo ringraziare, Signore. In questo momento ti chiediamo ancora una volta che il tuo spirito e la tua presenza possano toccare i nostri cuori attraverso la tua parola, possano modificare quello che c'è da modificare. Trasformaci, Signore, secondo la tua volontà, che non sia solo un semplice momento di apprendimento delle scritture, ma che sia un momento in cui noi possiamo veramente essere più consapevoli di chi tu sei per noi e di cosa ti aspetti da noi. Per questo ti preghiamo nel nome di Gesù. Amen. Potete sedervi. Amen. Grazie Fabio. Sono felice che è tornata mia moglie. Tutti quanti quando sono entrato in chiesa mi hanno detto: guarda che bel sorriso che hai oggi. Chissà come mai. Non pensate male, perché ho fatto per pulire. Hai visto la live? Non hai visto la live? No, è perché è tornata l'Andrea, sono tornato a mangiare finalmente. Non mettevo questa camicia da 2-3 anni. Ho visto John la settimana scorsa con una camicia uguale, ho pensato anch'io ho una camicia così, vediamo se mi sta. Chi mi vede per la prima volta starà pensando: sei dimagrito, chissà com'era prima. Ma sono dimagrito poco. Ok, dai. Allora, benvenuto anche a tutti i nostri visitanti che sono qua per la prima volta. Che Dio vi benedica, che lo stesso spirito, la stessa presenza che abbiamo sentito qua possa accompagnarvi anche nelle vostre case e essere con voi durante tutta questa settimana. Ok, in queste ultime 2 settimane è tornata anche la nostra missionaria Marinei, è un piacere averla qua. C'è anche Vincenzo che adesso è di là nella sala dei bambini, il nostro nuovo arrivato per la prima volta in chiesa. E nelle ultime 2 settimane abbiamo parlato di argomenti collegati uno all'altro, no? Se vi ricordate, 2 settimane fa ci sono anche i genitori di William che stanno ricevendo una traduzione. Si quieres, yo puedo hablar español, ma meglio di no. Abbiamo parlato 2 settimane fa di come essere graditi a Dio. Abbiamo detto che tutti quanti noi siamo amati da Dio. Ogni persona al mondo è amata da Dio, ma non tutti sono graditi a Dio. E abbiamo scoperto in che modo essere graditi a Dio, ovvero attraverso l'adorazione a Lui. Quando noi adoriamo Dio, noi siamo graditi a Lui. Ma abbiamo anche visto alla fine della predica di 2 settimane fa che Dio non sta cercando propriamente adorazione. Quello che Dio sta cercando, ce lo rivela Gesù quando conversa con quella donna samaritana e dice: Dio sta cercando adoratori.
non adorazione, ma adoratori che lo adorano in spirito e in verità. E allora la settimana scorsa abbiamo proseguito questo ragionamento e siamo andati a vedere in che modo poter essere veri adoratori. Quali sono i principi, le attitudini alla base di un vero adoratore. Abbiamo visto che come prima cosa c'è l'obbedienza a Dio e di seguito all'obbedienza a Dio c'è il riconoscere Gesù come Signore delle nostre vite. Se noi non riconosciamo che Gesù è il Signore della nostra vita, se noi non abbiamo Gesù al primo posto del nostro cuore, noi possiamo alzare le nostre mani, aprire la nostra bocca, ma come abbiamo scoperto nelle scritture, come c'è scritto in Geremia 7:21, la nostra adorazione non sarà accettata da Dio. Non è che non sarà gradita, non sarà proprio accettata. Abbiamo visto come Dio rifiutava l'adorazione di coloro che non avevano un cuore per Lui, che non mettevano Gesù, Dio a quel tempo, al primo posto delle loro vite. E oggi vogliamo proseguire in questo ragionamento. Magari sarà l'ultima volta, chiudiamo il cerchio oppure no, perché in realtà volevo parlare di molte più cose, ma alla fine restringerò un po' la parola e magari il resto lo farò la settimana prossima o forse no, chi lo sa. Perché noi possiamo riconoscere Gesù come Signore e diventiamo Suoi attraverso un elemento che è un elemento profetico, un elemento simbolico, ma non solo profetico e simbolico, è un elemento materiale che è il sangue di Cristo. Attraverso il sangue di Cristo Gesù diventa Signore nelle nostre vite. In che modo? Perché? Prima di tutto perché il sangue di Cristo ha diversi effetti nella nostra vita, no? Mi ricordo soprattutto diversi anni fa, quando ho cominciato a venire in chiesa, che si parlava solo in portoghese. Mi ricordo molte sorelle, molti fratelli che qualsiasi cosa succedeva invocavano il sangue di Cristo, no? C'è potere nel sangue di Gesù. Nel sangue di Gesù c'è potere per liberarci, potere per guarirci. Effettivamente è così, nel sangue di Gesù c'è potenza per guarire le nostre malattie, c'è potenza per liberarci da spiriti maligni, liberarci da vizi, liberarci da peccato, liberarci da ogni cosa. Il sangue di Gesù è onnipotente. No, c'è scritto in Isaia 53, quando Isaia proprio profetizza della morte di Gesù, dice che ha caricato sulla croce le nostre malattie e i nostri dolori. Quindi c'è nel sangue di Gesù la possibilità di ricevere una cura fisica, sì, certamente c'è, ma il significato del versamento del sangue di Gesù sulla croce è molto più profondo di una semplice cura fisica o di una semplice liberazione spirituale o emotiva. Isaia va avanti, no? Sempre in Isaia 53, nel versetto dopo, il versetto 5, dice che lui ha portato con sé le nostre trasgressioni. Lui è stato trafitto a causa delle nostre iniquità. Ovvero il sangue di Gesù non ha soltanto il potere di liberarci da malattie, eccetera, eccetera, ma soprattutto ha il potere di liberarci dal peccato, ha il potere di riscattarci per darci vita eterna. E questo è il primo e sicuramente il più importante degli effetti del sangue di Cristo nelle nostre vite. Il sangue di Gesù ci salva. Il sangue di Gesù puoi dire alla persona vicino a te, il sangue di Gesù ha il potere di salvarti. Questo deve essere, e questo è sicuramente l'effetto più importante del sangue di Cristo nelle nostre vite. Nella prima lettera di Pietro, al capitolo 1, versetti 18 e 19, Pietro è molto chiaro dicendo che noi siamo stati riscattati dal sangue di Gesù, dell'agnello perfetto. Noi siamo stati, quando si dice riscattati, significa proprio comprati. Perché? Perché noi appartenevamo al peccato, eravamo schiavi del peccato, ma attraverso il sangue Gesù ci ha comprato. Questo significa essere riscattati dal sangue di Cristo. E per questo la settimana scorsa abbiamo detto che noi siamo schiavi di Cristo, perché Gesù ci ha comprato per mezzo del suo sangue, e comprandoci ci ha dato la possibilità
di vivere la vita eterna, di andare nel paradiso, vivere l'eternità insieme a Lui. Quindi questo è l'effetto principale del sangue di Cristo, ma non è solo questo, il sangue di Cristo ha anche la possibilità e la potenza di purificarci. C'è scritto in Apocalisse capitolo 7 che Giovanni vede un grande gruppo di persone tutti vestiti in vesti bianche e chiede chi sono queste persone. Gli viene detto: queste sono persone che si sono purificate nel sangue dell'agnello. Il sangue di Gesù ha il potere di lavarci, ha il potere di purificarci da ogni peccato. Ma com'è? Gesù non ci ha salvato, non ci ha comprato, non ci ha riscattato dal peccato. Certo, Gesù ci ha riscattato dal peccato, ma questo non significa che non pecchiamo più. Questo non significa che non cadiamo più, che non sbagliamo più. Noi purtroppo, per natura, nella nostra vita, continuiamo a cadere. Non dovremmo, c'è la possibilità di non farlo, ma capita che lo facciamo. E quando noi andiamo ai piedi della croce e questo sangue scende dalla croce su di noi e noi andiamo ai piedi della croce veramente con un cuore rotto davanti a Lui. In italiano è un po' difficile far intendere questa cosa. In portoghese c'è una parola più bella, no? Che si capisce meglio: quebrantamento. In spagnolo sarà quebrantamiento. Ho guardato sul dizionario soltanto per voi, no? In italiano non c'è un sinonimo uguale, ma quando andiamo davanti a Lui con un cuore sciolto, con un cuore aperto, veramente pentiti di quello che abbiamo fatto, il sangue che scende da quella croce ha il potere di purificare le nostre vite, lavare ancora una volta i nostri peccati e riconciliarci ancora con Dio. Quindi il sangue di Gesù ha veramente degli effetti molto forti nella nostra vita spirituale, ma c'è un ulteriore effetto che io voglio condividere oggi con voi, e io credo che sia una verità biblica molto importante che ogni cristiano intenda, e soprattutto che dopo averla intesa ogni cristiano inizia a vivere. Per questo voglio chiedervi di aprire le vostre Bibbie nel libro del profeta Sofonia. Sofonia, capitolo 1, versetto 7, potete seguire da qua sul proiettore. Dice così: tacete davanti al Signore Dio, poiché il giorno del Signore è vicino, poiché il Signore ha preparato un sacrificio, ha consacrato i Suoi invitati. Fino a qua. Voglio darvi un contesto per non andare a leggere tutto il libro di Sofonia. Qua Dio sta dando questa profezia al profeta, è un avvertimento, no? E sta dicendo: il giorno del Signore è vicino. Che cosa si intende quando si parla del giorno del Signore? Molto spesso nella Bibbia si riferisce al giorno del Signore con il ritorno di Gesù, ma in questo caso, come in molti altri casi, si sta parlando di un giudizio di Dio, il giorno del giudizio di Dio. Quindi qua Dio sta dicendo: tacete davanti al Signore, perché sta per arrivare il giorno del suo giudizio. Il sacrificio è pronto e Dio ha consacrato i Suoi invitati. Chi è il sacrificio nel contesto del libro del profeta Sofonia? Il sacrificio è il popolo di Giuda. Il popolo di Giuda si stava comportando male, i giudei, il popolo di Dio, si stavano comportando male. Dio si è stufato e ha detto: io adesso questi qua basta, non li voglio più vedere, li faccio distruggere da qualche paese nemico. E il paese nemico in questione è il regno, l'impero babilonese guidato dal re Nabucodonosor. E questo regno babilonese, i babilonesi, sono gli invitati che Dio ha consacrato, che noi troviamo in questa profezia. Ora non so se a voi, come a me, sembra un po' strano leggere queste parole, perché qua Dio sta dicendo che ha consacrato i babilonesi. Non vi sembra strano? I babilonesi non erano giudei, non erano credenti, non erano ovviamente cristiani. I babilonesi adoravano tutte altre divinità, adoravano Baal, adoravano Astarte, adoravano
non lo so, altre cose, tutte erano idolatri, e la Bibbia ci dice che l'idolatria è cosa abominevole davanti a Dio. Erano grandi astrologi e la Bibbia ci dice che l'astrologia è cosa abominevole davanti a Dio, quindi erano veramente un popolo che non doveva piacere a Dio, eppure qua Dio ci sta dicendo che li ha consacrati a sé. Non vi sembra strana questa cosa? Molte volte noi confondiamo la parola consacrato con la parola santificato, ma hanno due significati molto diversi. Essere santo, essere santificato, significa essere solo di Dio, ovvero non essere mescolato con il mondo, avere una vita pura, essere purificato, non immergersi nel peccato, ma rifiutare il peccato. Questo significa essere santo. Essere consacrato invece ha un altro significato. Voglio cercare di farvi capire il significato attraverso una frase molto conosciuta, molto, molto citata nel mezzo evangelico. Penso che sia una frase di John Wesley, ma cominciamo dall'inizio, no? Vi ricordate quando Dio ha chiamato Mosè? Quando era là nel pruno ardente, no? Vi ricordate che cosa Dio ha chiesto a Mosè di fare? Qual era il comandamento iniziale di Dio per Mosè? Il piano di Dio era quello di liberare il popolo di Israele dall'Egitto, sicuramente, ma la richiesta che Dio ha fatto a Mosè era: Mosè, prendi il popolo di Israele che è in Egitto, vai nel deserto e adorami. Questa era la richiesta iniziale di Dio per Mosè. Allora Mosè è andato dal faraone, il faraone non ha lasciato andare via il popolo di Israele, no? Vi ricordate? E quindi ci sono arrivate tutte le piaghe, tutto il resto, e per questo motivo poi c'è stato l'esodo e gli israeliti sono scappati via dall'Egitto. Ma l'idea iniziale era quella di prendere il popolo, andare nel deserto e adorare Dio nel deserto. Poi potevano tornare indietro oppure no, questo era un altro discorso. E c'è una frase, no, molto conosciuta nel mezzo evangelico, che ripeto, penso che sia di autoria di John Wesley, che dice così, parlando dell'Egitto come il peccato o il dominio del peccato. Dice che la conversione ci toglie dall'Egitto, quindi la conversione ci toglie dal peccato, e poi la santificazione invece ci toglie l'Egitto da dentro di noi. Okay? La conversione ci fa uscire dall'Egitto, ma la santificazione fa uscire l'Egitto, fa uscire il peccato, fa uscire i desideri peccaminosi da dentro di noi. Se potessimo dare una continuazione a questa frase, potremmo dire così: la conversione ci toglie dall'Egitto, la santificazione toglie l'Egitto da dentro di noi, la consacrazione è quella cosa che ci fa costruire il tabernacolo nel deserto. Quando noi siamo consacrati a Dio, noi desideriamo fare la volontà di Dio. Quando noi siamo consacrati a Dio, noi ci muoviamo affinché l'opera di Dio possa avanzare. Questo significa essere consacrati. Un tempo venivano consacrati molti oggetti, venivano consacrati giorni del calendario, festività, c'erano tante cose che venivano consacrate a Dio. Perché? Perché le cose consacrate erano usate come culto a Dio. Noi attraverso il sangue di Cristo siamo consacrati, ovvero noi stessi diventiamo culto a Dio. In che modo essere culto a Dio? Paolo ci dice: offrite i vostri corpi in sacrificio santo, vivente, gradito a Dio. Essere culto a Dio significa adoperarsi affinché possiamo far sì che l'opera di Dio possa avanzare, la volontà di Dio sulla terra possa essere compiuta. Questo significa essere consacrati a Dio. Ma perché il sangue di Gesù ci consacra? Che cosa significa che il sangue di Gesù ci consacra? Voglio fare un ragionamento con voi partendo da un testo nel libro dei Numeri, al capitolo 3. Numeri 3, versetti 11, 12, 13. Il Signore disse a Mosè: ecco, tra i figli di Israele io ho preso i Leviti
al posto di ogni primogenito che nasce da donna israelita. I Leviti saranno miei, poiché ogni primogenito è mio. Il giorno in cui colpì tutti i primogeniti nel paese d'Egitto, io mi consacrai tutti i primogeniti in Israele, tanto gli uomini quanto gli animali saranno miei. Io sono il Signore. Praticamente qua Dio sta dicendo che lui si sarebbe preso, si sarebbe consacrato a sé, quindi avrebbe usato per il servizio nel tabernacolo i Leviti, la tribù di Levi, al posto dei primogeniti di Israele, perché in realtà i primogeniti erano consacrati a lui. Quando è che i primogeniti sono stati consacrati a lui? C'è scritto qua: il giorno in cui colpì i primogeniti egiziani, io mi sono consacrato ai primogeniti di Israele. Sto facendo un po' di confusione con tutti questi primogeniti, ma se vi ricordate l'ultima piaga che Dio ha mandato sugli egiziani o sul paese d'Egitto era che avrebbe ucciso tutti i primogeniti del paese d'Egitto. Ma se ci fosse stata una casa in cui le porte fossero state ricoperte del sangue di un agnello, in quella casa non sarebbe entrato a uccidere il primogenito. Così gli israeliti hanno ricoperto gli stipiti delle porte di questo sangue, e quando lo spirito è passato non ha colpito i primogeniti di quelle case. Quella sera il sangue ha salvato i primogeniti israeliti, così come il sangue di Gesù ha salvato noi quando è stato versato sulla croce. Quando noi ci siamo ricoperti di questo sangue, abbiamo dichiarato: Gesù è il nostro Signore, questo sangue ci ha salvato, l'abbiamo visto prima. Ma non solo questo, la Bibbia ci ha appena detto che quella sera quello stesso sangue non solo ha salvato i primogeniti di Israele, ma li ha anche consacrati a Dio. Allo stesso modo il sangue di Gesù non solo ci salva, ma quando noi dichiariamo che Gesù è il nostro Signore, quando noi dichiariamo che crediamo nel sacrificio che Lui ha fatto per noi sulla croce, quando noi ci arrendiamo a Lui, donandoci completamente a Lui, quello stesso sangue che ci salva ci consacra per la sua opera. Così, se c'è qualcuno qua in questa chiesa questa sera che ha già dichiarato: io sono di Dio, io credo in Lui, il suo sangue mi ha già comprato, allo stesso tempo tu puoi dichiarare: il suo sangue mi ha comprato e mi ha consacrato per la sua opera. Il sangue di Gesù ti ha comprato e ti ha consacrato per la sua opera. E fratelli, questo è una verità che noi dobbiamo intendere e vivere, perché se il sangue di Gesù ci ha consacrato per la sua opera, noi non possiamo più rimanere fermi a venire in chiesa, ascoltare una lode, ascoltare una predica, tornare a casa e vivere la nostra settimana come se niente fosse stato. Se il sangue di Gesù ci ha già consacrato, noi dobbiamo vivere la nostra chiamata. C'è un versetto che io cito sempre sul pulpito e dice la stessa identica cosa, 2 Timoteo 1,9. Dio ci ha salvati, il suo sangue ci ha salvato e ci ha rivolto una santa chiamata, ovvero ci ha salvato e ci ha consacrato a Lui. Fratelli, noi siamo stati consacrati a Dio per compiere le opere che Dio vuole che noi facciamo. Non siamo stati consacrati a Dio per venire in chiesa il sabato sera. Siamo stati consacrati a Dio per vivere una vita di servizio all'opera di Dio. Certo, in chiesa possiamo fare tante cose e dobbiamo fare tante cose. Ci sono operai, ci sono dipartimenti da servire, ci sono fratelli da servire, ma ci sono molte altre più cose che possiamo fare al di fuori della chiesa. Io sono convinto, sono felice perché abbiamo cominciato questa settimana il corso Seguitemi. È la quarta squadra di persone del corso che facciamo, seguiti nel nostro corso ministeriale. Sono felice perché quando abbiamo cominciato l'anno scorso io ho pensato: ma lo faranno gli operai della chiesa? Lo farà qualcun altro magari dopo che vorrà cominciare a lavorare in chiesa? Poi figurati, per mesi non lo faremo più e magari lo rifaremo tra un anno. Invece da quando abbiamo cominciato l'anno scorso non ci siamo mai fermati. Abbiamo fatto uno e poi un altro e poi un altro e poi un altro. Oggi è il quarto corso che abbiamo iniziato.
questo è quello in cui ci sono meno persone di tutti, siamo in 15. E io sono veramente felice perché ci sono tante persone che vogliono servire in chiesa. Ma fratelli, il semplice servire in chiesa non è l'essere consacrati a Dio. Essere consacrati a Dio è molto di più di servire in chiesa. Tu puoi venire in chiesa il sabato sera, servire nelle 2 ore di culto, venire al Flowers delle donne domani, servire nelle 2-3 ore di culto, puoi venire al Bibrese mercoledì, servire, ma il resto della settimana che cosa fai? Io credo veramente che se ogni persona, e parlo anche di me, non sto giudicando, non sto buttando tutto su di voi, ma parlo anche di me, se ognuno di noi si impegnasse veramente come una persona consacrata a Dio nel vivere la sua vita cristiana quotidianamente, oggi non conteremo le sedie vuote in chiesa, perché non ce ne sarebbero. Ci sarebbero persone in piedi, ci sarebbe Paolo che dirà dobbiamo comprare sedie nuove. Se ognuno di noi si impegnasse veramente, se ognuno di noi vivesse appieno. C'è un versetto che mi ha sempre istigato, mi ha sempre sollevato, è un versetto che mi porto dietro da quando ho cominciato la mia camminata cristiana. È Ester 4,14. Molti di voi già hanno sentito testimonianze in cui parlo di questo versetto, ma in questo episodio praticamente il popolo di Israele sta per essere ucciso da un comandamento del re, da un editto del re, e Ester è la regina giudea. E allora Mardocheo va da Ester e dice: Ester, vai dal re e imploralo perché non faccia questa strage di giudei. E Ester, un po' impaurita perché il re è molto cattivo, dice: no, ho paura, mi potrebbe uccidere, non so cosa potrebbe succedermi. E allora Mardocheo gli dice: ma forse tu sei stata innalzata a essere regina proprio per un momento come questo. Questo è un versetto che io mi sono portato dietro in tutta la mia camminata ministeriale. Perché? Perché non mi sono mai sentito pronto. Non mi sono sentito pronto quando sono stati consacrati a pastori, non mi sono sentito pronto quando sono stato consacrato a presbitero, non mi sono sentito pronto quando mi hanno chiamato a essere diacono, non mi sono sentito pronto quando la Rosangela mi ha chiamato 10 anni fa a predicare per la mia prima predica nella congregazione di Parona. Avevo una paura tremenda. Ho predicato proprio su Ester, tra l'altro, in quella predica. E non mi sentivo mai pronto e mai mi sentirò pronto di fare cose per Dio, ma chissà che Dio non ti ha chiamato proprio per un momento come questo. Chissà che oggi Dio non si voglia usare proprio di te. E tu puoi già togliere il chissà davanti a questa frase: Dio si vuole usare di te. Lui ti ha salvato e salvandoti col suo sangue ti ha consacrato per la sua opera. Dio si vuole usare di te. Dio vuole che tu esca da questa chiesa e cominci a conquistare questo mondo per Lui. Non possiamo essere soltanto consumatori del sabato sera, ma dobbiamo diventare cristiani consacrati veramente a Dio. Apparteniamo a Lui, sì, ma se apparteniamo a Lui significa che dobbiamo muoverci per Lui, significa che dobbiamo fare di più per Lui. Gesù dice: la messa è grande ma gli operai sono pochi, no? Sappiamo questa frase. Secondo voi erano veramente pochi gli operai di Gesù? Gesù aveva folle di più di 5.000 persone che lo seguivano. Come poteva dire gli operai sono pochi? Non sono pochi. Più di 5.000, qualcuno dice 15.000 persone che seguivano Gesù. Come gli operai sono pochi? Non sono pochi gli operai, sono pochi quelli che intendono di essere consacrati a Dio. Ma quando noi intendiamo che siamo consacrati a Lui, che non possiamo vivere una vita di tiepidezza spirituale, che non possiamo restare fermi e pensare tanto là ci sarà qualcun altro che lo fa, allora veramente la Chiesa di Cristo, il regno di Dio può cominciare a crescere sulla terra. Non possiamo lasciare i leader spirituali, dei giovani, i pastori o qualsiasi altra cosa fare il lavoro, perché non è nostro, non è mio l'opera di Dio, non è mia, non è della Andrea, non è dei leader dei giovani, non è nostra l'opera di Dio. L'opera di Dio è di tutti quanti noi, è di tutti quanti noi. Ognuno di noi compete far prosperare il regno dei cieli sulla terra.
A ognuno di noi compete portare la parola di Dio. A ognuno di noi compete spargere il Vangelo di Dio. A ognuno di noi compete prendere il cellulare e invece di andare su Instagram fare una telefonata a quella persona che ha bisogno di una telefonata. A ognuno di noi compete prendere il cellulare e mandare un messaggio a quel fratello, a quella sorella che sappiamo che è da settimane, mesi che non sta venendo in chiesa. A ognuno di noi spetta fare questo. Essere consacrati a Dio significa vivere questo, vivere per l'opera di Dio. Oggi ci sono tante persone che vanno in chiesa, ma poche persone che sono consacrate a Dio. O meglio, lo siamo, ma non lo viviamo. Lo siamo dal momento che abbiamo dichiarato che Gesù è il Signore della nostra vita. Lo siamo dal momento che abbiamo detto: il sangue di Gesù mi ha lavato, mi ha purificato, mi ha salvato, io vivrò l'eternità con Lui. Lo siamo da questo momento noi siamo consacrati a Lui. Noi siamo diventati Suoi sacerdoti regali, c'è scritto. Il popolo che Lui ha scelto, Lui ci ha scelti per essere in questo tempo coloro che portano il Vangelo. Lui non ci ha scelti per essere quelli del sabato sera, non ci ha scelto per essere quelli che vengono in chiesa a cantare con gli altri e ascoltare una parola. Lui ci ha scelto affinché quella presenza che sentiamo il sabato noi la possiamo portare nelle nostre case prima di tutto nelle nostre case, prima di tutto che possiamo condividerla con la nostra moglie, con il nostro marito, con i nostri figli. E poi al di fuori delle nostre case, dove noi andiamo, nelle amicizie, nelle persone con cui abbiamo relazioni, la scuola, il lavoro, per strada, dovunque, noi siamo consacrati a Dio 24 ore al giorno, non siamo consacrati a Dio il fine settimana. Se noi come cristiani intendiamo questo, chi può fermare la Chiesa? Chi può fermare la Chiesa? Se noi come cristiani intendiamo che non è tempo di restare zitti, non è tempo di restare fermi, ma è tempo di spargere il buon profumo di Cristo su questa terra. Chi può fermare la Chiesa? Chi può fermare la Chiesa? Quanti di noi vorrebbero vedere una Chiesa sempre piena, con persone in piedi, persone che stanno facendo la coda fuori per entrare? Penso che tutti quanti noi vorremmo vedere questo, no? Non per essere una mega church, ma per essere una chiesa in cui le persone vengono per essere ristorate da Dio. E fratelli, vi dico che in questa chiesa non manca niente. In questa chiesa non mancano i talenti delle persone. Io conosco la maggior parte di voi e riconosco in voi talenti che io vorrei avere. In questa chiesa non mancano i doni spirituali. Io conosco la maggior parte di voi e molti di voi hanno doni che io vorrei avere, che ho un'invidia santa per alcuni di voi che hanno determinati doni spirituali. In questa chiesa non manca questo. In questa chiesa soprattutto non manca la presenza di Dio. E penso che l'abbiamo visto prima, l'abbiamo visto la settimana scorsa, quella prima ancora, lo abbiamo visto nel gruppo dei giovani. Quanto Dio si sta facendo presente in mezzo a noi. In questa chiesa non manca niente. Ma fratelli, spetta a noi dire e vivere l'essere consacrati a Lui, affinché il regno di Dio possa veramente prosperare, possa veramente avanzare, crescere, affinché questa chiesa possa essere una chiesa ripiena di anime che adorano Dio in spirito e in verità. Questo è qualcosa che spetta a noi. So che la maggior parte delle prediche che faccio parlano di questo, parlano di chiamata. Però fratelli, se noi non viviamo questo, non stiamo vivendo la vita cristiana. La vita cristiana è la vita di chiamata, è la vita di consacrazione. È per questo che Gesù ci ha salvati, affinché noi possiamo adorarlo. E adorarlo significa anche vivere in consacrazione, andando per il mondo, predicando il Vangelo, facendo Suoi discepoli, battezzandoli nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, insegnando a loro tutto quello che Gesù ci ha anche trasmesso.
Questo è vivere la vita cristiana. Magari qualcuno vorrebbe che predicassi di più su benedizioni. Quasi oggi predicavo su benedizioni. Fino a stamattina volevo predicare su benedizioni, ma vi dico che non ho predicato su benedizioni proprio per il bene della Chiesa. Perché quando ero lì che studiavo Deuteronomio 28, dopo andate a vederlo a casa, i primi 15 versetti sono tutti di benedizioni che Dio ha per noi. Solo che dal versetto 16 fino alla fine, più o meno sono altri 50 versetti, fino al 65, ci sono solo versetti su maledizioni che Dio ha per noi. Quindi è meglio non predicare tanto su benedizioni, perché le maledizioni triplicano le benedizioni che possiamo avere. Ma sapete quando è che siamo benedetti? È proprio così comincia Deuteronomio 28, quando noi ubbediamo alla voce di Dio. E la voce di Dio ci invita a praticare la nostra chiamata, a praticare la nostra consacrazione. Volete versetti di benedizioni? I migliori versetti di benedizioni che ci sono nella Bibbia noi li troviamo in Apocalisse, nelle promesse che vengono fatte alle 7 chiese dell'Asia Minore. E sono tutte promesse che ci dicono di benedizioni che noi otterremo nella vita futura. Lì ci viene detto: a chi vince io gli darò da mangiare l'albero della vita, a chi vince io lo costituirò colonna della mia chiesa, a chi vince io farò questo, a chi vince io farò questo. Ma tutte quante cominciano con a chi vince. Non dice a chi sta fermo io gli darò una pietruzza bianca, io gli darò la manna nascosta. Non dice questo. Dice a chi vince, a chi si impegna per la mia opera, a chi vive la consacrazione a me, a loro, a chi vince io gli darò la benedizione. A chi vince. Ripeto, fratelli, io sto predicando tanto per me quanto per voi, non voglio lanciare niente su di voi, non vi sto dando la colpa o un giudizio di qualcosa, non è così, ma voglio che tutti quanti noi ci rendiamo conto che noi siamo consacrati a Lui, che tutti quanti noi capiamo questo, e una volta che l'abbiamo capito cominciamo a vivere la nostra consacrazione a Dio. Noi siamo stati salvati dal suo sangue, purificati dal suo sangue, ma nello stesso tempo siamo stati anche consacrati a Lui dal sangue di Cristo. Se noi siamo una chiesa che vive la consacrazione, niente ci potrà fermare. La nostra bocca, le nostre azioni, le nostre preghiere, le imposizioni delle nostre mani saranno sempre guidate dallo Spirito Santo, e davanti allo Spirito Santo non c'è niente che possa fermarlo. Amen. Posso invitarti ad alzarti in piedi? Amen. Preghiamo il Signore. Preghiamo il Signore sapendo che Lui è Signore sulle nostre vite. Essendo Signore sulle nostre vite, noi possiamo essere certi della nostra salvezza. Ma come siamo certi della nostra salvezza, della vita eterna, delle benedizioni che ne arriveranno da questo, possiamo anche essere certi che noi siamo stati consacrati a Lui. Chiesa, B-Church e visitanti, viviamo una vita consacrata a Dio.
viviamo una vita consacrata a Dio. Non il sabato sera, non solo la mattina quando ci svegliamo per ringraziarlo, non solo nella preghiera del mezzogiorno, prima di mangiare. Viviamo una vita 24 ore al giorno consacrate a Dio. Consacrata a Dio significa facendo la sua volontà, compiendo la sua opera, facendo sì che il suo regno possa avanzare su questa terra. Un tempo Dio si è usato di 12 persone, 12 apostoli, e quei 12 con una vita consacrata a Dio hanno cambiato questo mondo. Oggi qua siamo molti più di 12, e se noi viviamo una vita consacrata a Dio, chi potrà fermarci? Chi potrà fermare la volontà di Dio per questa città? Chi potrà fermare lo Spirito Santo da portare in questa chiesa e in altre chiese di Verona centinaia, migliaia di persone? Penso che ognuno di noi voglia vedere un risveglio in questa nazione. Penso che tutti quanti noi desideriamo vedere i cieli aperti, come abbiamo cantato prima, la gloria di Dio investire non solo questa chiesa, ma tutta questa Verona, l'Italia e ancora di più se possibile. Se noi vogliamo vedere questo, fratelli, tutto dipende da noi. Tutto dipende da noi. Dio ci ha dato lo Spirito Santo, Dio ci ha dato la sua presenza, Dio ci ha dato i suoi doni, Dio ci ha riempito di talenti, Dio ci dà la sua parola per incoraggiarci, consolarci, perfezionarci. Ma perché questo possa accadere, noi dobbiamo dire: sì, mi alzo dalla mia sedia, mi alzo dalla mia pigrizia, tiepidezza spirituale e comincio a vivere una vita di consacrazione a Dio, facendo la differenza nella mia vita, facendo la differenza nella mia casa, facendo la differenza dovunque io metto i piedi, facendo la differenza affinché il regno di Dio possa essere ingrandito. Questo è quello che noi dobbiamo fare, questo è quello che noi dobbiamo desiderare. Noi siamo stati chiamati per questo, salvati e consacrati da Lui. Che ognuno di noi possa vivere la sua vita di consacrazione a Dio, compiendo la sua chiamata ogni giorno. Amen. Signore Gesù, ti preghiamo in questo momento, Signore, affinché tu possa toccare ancora una volta i nostri cuori. Io ti prego, Signore, in questa preghiera che il tuo Spirito, Signore, venga a far sì che ogni parola che tu hai lanciato attraverso questa predicazione possa entrare e essere fermata nei nostri cuori, possa mettere radici nei nostri cuori. Che, Signore, questa parola non solo abbia portato un intendimento maggiore della tua parola, una consapevolezza maggiore di alcuni versetti, ma che più di ogni altra cosa questa parola possa trasformare ciò che c'è dentro di noi e possa cominciare a farci vivere una vita di consacrazione a te, essere consacrati a te, vivere per la tua volontà, per fare ciò che tu vuoi, Signore. È questo che tu ci hai chiamati a essere. Tu ci hai salvati, sì, attraverso questo sangue, ma attraverso quello stesso sangue tu ci hai chiesto di fare grandi cose su questa terra. E chi può fermarci? Siamo solo noi. Per questo, Padre, io ti chiedo che in questo momento ogni squama di pigrizia sul nostro corpo e soprattutto nel nostro spirito possa cadere per terra, e che, Signore, la forza che viene da te possa riempirci per fare la differenza intorno a noi. C'è scritto nella tua parola che non ci hai dato uno spirito di paura, uno spirito di timidezza, ma ci hai dato uno spirito di potenza. Che quello stesso spirito ci accompagni, Signore, ci accompagni quando usciamo da questa porta per cambiare questo mondo. Signore, vogliamo vivere da consacrati a te. Dacci, Signore, sempre di più il coraggio, l'audacia, togli la vergogna, affinché noi possiamo compiere veramente ciò che tu vuoi, affinché noi possiamo aprire la nostra bocca per proclamare il tuo nome, nome al di sopra di ogni altro nome su questa nazione. Che possiamo proclamarlo nelle nostre case, nei nostri luoghi di lavoro, nelle scuole, dovunque mettiamo la pianta dei nostri piedi. Che possiamo predicare il Vangelo, imporre le mani su infermi, e che coloro su cui imponiamo le mani vengano guariti. Nel nome di Gesù, Signore, noi ti chiediamo un rivestimento dall'alto ancora più grande, perché a partire da questa sera questa tua chiesa vuole essere consacrata a te, vuole vivere la consacrazione, vuole cambiare questo mondo,
mai più una chiesa del sabato sera, ma una chiesa, che è consacrata tutti i giorni della settimana. Nel nome di Gesù, Signore, dacci questa audacia, questo coraggio, questa forza di vivere pienamente la nostra chiamata e il Vangelo che tu ci hai dato nelle nostre vite. Per questo ti preghiamo nel nome di Gesù. Amen. Arrese in lode, cantando una canzone alla nieve.
sempre. Tu sempre sarai santo, santo per sempre. Il tuo nome è il più alto, il tuo nome è il più grande, il tuo nome è al di sopra di tutto. I troni e i domini, governi e poteri, il tuo nome è al di sopra di tutto. Dichiara che il suo nome è, il tuo nome è il più alto, il tuo nome è il più grande, il tuo nome è al di sopra di tutto. I troni e i domini, i troni e i domini, dichiara che il suo nome è il più grande. Dichiara ancora una volta che il suo nome è il tuo nome è il più grande, il tuo nome è, il tuo nome è al di sopra di tutto. I troni e i domini, i troni e i domini, governi e poteri, il tuo nome è al di sopra di tutto. E gli angeli clamano santo, tutta la creazione dichiara esaltato sei, santo, santo per sempre. Il tuo popolo dichiara santo, si arrende in te, santo, santo per sempre. Sempre sarai santo, santo per sempre. Tu sempre sarai, tu sempre sarai santo per sempre. Ancora una volta dichiara che tu sempre sarai, tu sempre sarai santo, santo, santo. Comincia a dichiarare santo, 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 santo. Noi questa sera siamo qua per lodare Lui, per dichiarare la sua santità, per dichiarare la sua grandezza, per dichiarare chi Lui è nelle nostre vite. Non perdere questa occasione per innalzare il suo nome al di sopra di ogni altro nome davanti al quale ogni malattia si piega, nome davanti al quale ogni liberazione è possibile, nome davanti al quale ogni ginocchio si piega, nome che ogni lingua confessa come Signore dei Signori, Re dei Re. Comincia a dichiarare santo, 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 santo,
dei nostri cuori, Re dei nostri giorni, Re del nostro presente, del nostro domani, in tutte le eternità. Lui è Dio su di noi, Lui è colui che si prende cura di noi, colui che ci permette di svegliarci al mattino, colui che ci sostiene con la forza della sua destra, colui che sostiene le nostre case, le nostre famiglie, colui che ci dà la gioia e l'allegria. Sopra di tutto, i troni e i domini, governi e poteri, il tuo nome è al di sopra di tutto, il tuo nome è più alto, il tuo nome è più grande, il tuo nome sopra di tutto. Puoi dichiarare come il nome di Dio. I troni e i domini, governi e poteri, il tuo nome è al di sopra di tutto. Il tuo nome è più alto, il tuo nome è più grande, il tuo nome sopra di tutto, i troni e i domini, governi e poteri, il tuo nome è al di sopra di tutto. Dichiaro questo nome, il tuo nome è più alto, il tuo nome, Signore, è più grande, il tuo nome sopra di sopra di tutto, i troni e i domini, i governi e i poteri, il tuo nome è al di sopra di tutto, e gli angeli clamano santo, tutta la creazione. Santo, esaltato sei, Santo, Santo per sempre. Il tuo popolo canta, Santo, sia Santo, tu sempre sarai, Santo, Santo per sempre. Tu sempre sarai, Santo, Santo per sempre. Tu sempre sarai, Santo, Santo per sempre. Possiamo celebrare Dio con un grande applauso per terminare questa serata, la sua presenza, ringraziandolo di essere stato con noi ogni secondo di questa bellissima serata.
Amen. Stiamo per terminare il nostro adorarti, dopo ci sarà qualcosa da mangiare, non andate via subito. Viviamo un po' di comunione insieme anche dopo il culto. Dobbiamo festeggiare i compleanni della settimana. C'è qualcuno che ha compiuto gli anni l'ultima settimana? Sta facendo finta che non vuole salire sul pulpito Qualcun altro che ha compiuto gli anni nell'ultima settimana, così da fare una preghiera per benedire la sua vita? Basta? Tutti qua? Amen. Allora se possiamo stendere le nostre mani verso Pietra affinché possiamo pregare per lei, chiedere la migliore benedizione di Dio sulla sua vita. Signore Gesù, ti ringraziamo, Signore, per la vita di questa tua piccola figlia, Signore, alla quale hai dato un altro anno di vita. Ti chiediamo, Signore, di riempire questo anno con la tua allegria, con la gioia che viene da te, quella stessa gioia che lei già ha e con la quale contagia tutta la Chiesa. Che il tuo Spirito, Signore, la usi sempre di più, donandole ogni giorno la forza di adoratrice che lei ha, Signore. Nel nome di Gesù, Signore, sostienila in tutto questo nuovo anno, donandole il meglio che dal cielo hai già preparato per lei. Per questo ti preghiamo nel nome di Gesù. Amen. Possiamo stendere le nostre mani per ricevere la stessa benedizione che abbiamo chiesto sulla vita di Pietra, anche per noi, per le nostre famiglie, le nostre case, chiedendo che l'allegria del nostro Signore possa riempire la nostra settimana, che la sua salute possa essere sempre con noi, che l'amore, che la sua unione possa essere sempre presente nelle nostre case insieme alla sua presenza. E che l'amore di Dio Padre, che la grazia di suo Figlio Gesù Cristo e che la comunione con lo Spirito Santo di Dio sia con tutti quanti noi e come uno in Cristo possiamo dire Amen.